Terza vittoria consecutiva per il Milazzo che davanti a 500 spettatori batte il Pistunina per 1-0 grazie alla rete di Bartuccio. I messinesi fermano la loro marcia che aveva fruttato nelle ultime 3 gare 9 punti, 9 reti segnate e 0 subite. Nel Milazzo si rivede tra i pali Bucca, preferito a Catalfamo, e Mesano prende il posto di Miroddi. Miano, per l'occasione squalificato, lascia in panchina il cannoniere La Speme, 4 reti in questo inizio campionato, preferendo il roccioso Minissale. Partita caratterizzata da 9 ammonizioni e un'espulsione. La prima occasione del match è sui piedi di Ingemi che al terzo minuto su calcio di punizione manda alto. Il Milazzo risponde subito dopo con una bella azione di Sansan che si invola sulla destra facendo partire un traversone per la testa di Mesano che non riesce a dare la giusta forza al pallone e per Di Pietro diventa tutto semplice. Al sesto minuto ancora Mesano, stavolta in versione assist man. Serve un pregevole pallone a Bartuccio che spedisce la sfera tra le braccia del portiere. Milazzo alla ricerca della rete, da un batti e ribatti il pallone arriva in qualche modo a Sansan che gira all'incrocio dei pali, Di Pietro si supera e respinge il calcio d'angolo. Bartuccio ci prova ancora dalla distanza ma il tiro è centrale e non impensierisce l'estremo difensore ospite. Il Pistunina risponde con una pregevole azione di Gartei che dopo aver superato un paio di avversari serve Foresta sulla destra ma il tornante colpisce male la sfera spedendola al lato. Poi ci prova con Minissale ma il tiro è alto. Al 31esimo Foresta deve lasciare il terreno di gioco per infortunio e al suo posto entra Ginagò. Prima del riposo è ancora il Milazzo a rendersi pericoloso con i tiri da lunga distanza. Bartucci al 35esimo sfiora il palo alla destra del portiere. 7 minuti dopo Fleri manda tra le braccia di Di Pietro. La ripresa si apre con un Milazzo pimpante e al 7° minuto Sansan si procura una punizione dal limite. Lo specialista Bartuccio si ripete come 7 giorni fa. Il suo tiro viene deviato da Gartei che cambia la traiettoria del pallone spiazzando il portiere. Subito dopo lo stesso Bartuccio si invola sulla destra e mette al centro sulla corrente Sansan che di testa sfiora la traversa. Il Milazzo controlla e al 39esimo cerca la via del raddoppio con D'Angelo che con il sinistro non trova la porta. Al 43esimo il Milazzo rimane in 10 dopo la seconda ammonizione amicale. Sul susseguente calcio di punizione De Maria calcia tra le braccia di Bucca. Prima della fine i Mamertini si procurano un calcio di punizione al limite con Miroddi. Parisi piazza bene il pallone ma trova ancora una volta Di Pietro che si rifugia in calcio d'angolo. È l'ultimo acuto di una partita che il Milazzo ha vinto contro un buon Pistunina, vittoria che proietta la squadra del presidente Costantino a 3 punti dalla vetta.